Voi laggiù volete una nuova avventura? Sì! E allora parte il conto alla rovescia per l'inizio dell'estate ragazzi 2015 e per il nuovo inno 10 9 8 6 5 4 3 2 1 Parte l'estate ragazzi 2015 Alla morina non pare che la luna che sale valla di fronte alla vita Una mazza La luce già se caliente La sua maggiandamo se fie La sua maggiandamo se fie La sua maggiandamo se fie La sua maggiandamo se fie